Gastone, artista cinematografico, artista del varietà e dancer di Ser, frequentatore di Baltabaren, conquistatore di donne a getto continuo, uomo che manafascino, è la satira efferata al bell'attore, drammatico con punto vuoto, senza orore di se stesso, orore con aereo come d'errore, più stupido che così, sei more, mio padre è anche un inventore, ha inventato la macchina per tagliare il buro, è buro con aereo come d'errore, pensate che quando sono nato mia madre, mica mi ha messo le fasce, ma anche un fracchettino, camminavo per casa, sembravo una cornacchia, ah, ah, ah!